Ecco che rientriamo, cerchiamo di sentire questo muro, queste farfalle. E allora, per ricominciare un discorso un po' particolare, prendiamo la poesia che dà il titolo a tutta la siloge, Un muro di farfalle. Ora, il pensiero è un muro di farfalle, rivolto verso i fiori, sbocciati in una palla di memoria, non più percorsi e idaci verso l'immenso che non ha percini, tante e sofferenze, tanti perché mancano tanti di risposte, non resta che la danza, una farfalla, reggono gli interessi per intracciare i sogni del tempo più felice della vita.